All'anemometro il giudice Paolo Messina, fiduciario regionale. Con la numero 80 ha saltato Stefano De Montis. Validi finora tutti i salti, attendiamo questa misura. Sei 48. Più 1,30. Spini è il primatista regionale del salto in alto, per oggi il lungo, vediamo la rincorsa di Andrea Spini. Valido il salto di Ivan Spini. Più 0,70. 0,70 di vento a favore, 6,66 la misura di Spini. È la volta di Andrea Crobu. Aveva chiuso bene il salto Crobu, purtroppo è nullo. È la volta di Luca Murgiano. Nullo in balzo, intanto ritorna in pedana Nicola Trentin. Al comando Gianni Lapicchino, primo anno junior per Trentin, dovrebbe essere in questo momento in seconda posizione, peccato il nullo, non era male il salto di Trentin. Proseguiamo con Andrea Gaviano. Valido il salto di Gaviano.